Tifosi napoletani ho bisogno di voi, scrivi nei commenti che squadra tifi Oggi devo fare 5 gol in 5 partite con il vostro Popò, Popò, Matteo Politano, Popò, Popò, Matteo Politano Altrimenti scarto tutta la squadra su FIFA 23 Ti aspetti solo se sei un vero tifoso napoletano Entra ora in live a supportare Politano e il tuo Napoli Cerca su Twitch da vista con due anni